Stiamo preparando dei video su GTA Dove saremo nel mondo di gioco normale Dato che ce li avete chiesti davvero in tantissimi Quindi stiamo lavorando su quel format Proprio Capito? Giro della morte Oh mamma mia E ragazzi come va? Io sono Ferenichi E io sono Stef e che si gioca ma GTA 5 E siamo tornati ovviamente con le gare Abbiamo cercato di trovare quelle più carine Più divertenti, più particolari E siamo prontissimi per provarle oggi Questa volta siamo in moto Esattamente, è una selezione che ha fatto Ferenichi Quindi io non so bene cosa mi aspetta Se non vi piace è colpa mia Ok, non gliele ho neanche fatte vedere Ho già paura Quindi ho scelto tutto da sola Ho vestito il mio personaggio a tema da motociclista Molto bellino, guarda come sono sexy oggi Vero? Sì, allora Sì Questo è molto particolare Secondo me ti piacerà molto Quindi prontissimi per provarla Vedo un po' di asfalto e poi il cielo No, no, è molto divertente Vieni Si tratta di una sorta di parkour con le moto Io l'ho scelta per questo motivo Sono già caduto Ma come è possibile? Perché era andato piano piano Ma è divertentissimo È troppo bella Io l'ho provata un pochettino Mi ha divertito un sacco Quindi ci tenevo a fartela provare Ma poi ci sono tubi da quello che vedo È scioccascata No Sì, allora Non l'ho provata tutta Ovviamente per gli spoiler Quindi so che ci sono queste pedane Poi vedremo per i tubi dove si va a finire Sono esattamente dietro di te Forza Ah, ma quei tubi è la stessa cosa No Come per le pedale E adesso? Oh, adesso puoi cadere in acqua Si scivola un sacco su sti tubi E attenta adesso Attenta adesso Attenta adesso Che bella Dall'altra È tutta così Dall'altra, dall'altra Non l'hai visto? Non l'ho visto Ma non l'ho fatto in tempo a girare Accidenti Devi prenderli in giro Mi sta a cascare l'acqua Allora, come faccio a fare sto salto? Opla Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Ok, ho capito Sembrava un pesce che ha fatto Oh mio Dio, c'è l'acqua Mi tuffo Cos'è starò? Cosa c'è più avanti? Aiuto Io sono alla rampa Cartellino a schivare Volare Adesso? No Tubo che va in alto Ok, e poi Ok No, vabbè Ma pure ostacoli No, allora non mi aspettavo Sì, ma devi passare nel vuoto Capito? L'ho visto dopo Ma sei matta E la mappa Guarda Hai trovato la mappa più divertente di sempre No, è bella È divertente È bellissima No Stavo per volare di sotto Dico solo che devi passare in una X Con il rischio di volare tantissimo Ma anche questa zona è tutta strana E adesso qua Oddio La X ci sono No, vabbè Devi prendere una cosa che si muove No, non me lo dire Io non mi aspettavo fosse così, eh Però è divertente Ma è molto È divertentissima È molto E adesso? Oh, mamma mia Ho capito No, vabbè Come faccio a prenderlo? Devi bilanciare No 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 No, che tempismo Oh no, sei rimasta No Vedi? Vedi, mi porti sfiga No, no Porti sfiga alle persone È quella curva che è difficilissima No, porti sfiga tu Ma che sfiga io? Appena ti ho visto mi è cascata la moto Non ti può vedere la mia moto Arriva Ah, qui sotto credo Ok, fin qua è semplice Aiuto Tutto a posto? Sì, ci passo? Sì, perfetto Perfetto, ok Ci sono altri buchi Però li salta dritti dritti Oh, mamma mia Oh, mamma mia Adesso? No, no, no Uh Mamma mia Pensavo di essere già caduto La parte dei tralicini Non l'ho capita bene Devo un attimino metabolizzare Precisione pura Mi ha un pochettino confuso Capito? Perché caschi davvero facilmente di sotto E adesso? Aiuto Ok Cioè, ho appena saltato dei palloni da calcio Per intenderci Non so più cosa sta succedendo Ma perché scelgo ste gare? Non lo so Ma è la gara più divertente che io abbia mai fatto È da folli È da folli Sì, aiuto Ma dove sto finendo? Sono sempre lì che ho paura di cascare Aiuto E adesso? No, e adesso? Che devo fare? Povera Feriditi Oh, i palloni! Sono al punto dei palloni Ok, sta cadendo Li sapete tutti, sì? Ok, perché se ci si sbatte Si vada di brutto Credo che adesso vedo te Se magari smette di caricare lo schermo Sì, ti vedo Ok, ok Sto per finire Cioè, come sta andando? Sì, sì, è finito, è finito Forza Come sta andando? È bellissima però Davvero soddisfatta Allora, devi entrare lì Esatto E finisce con la cascata Ah, e tu che hai capito Pam, di testa C'entra una cascata Bellissima Esatto Mi è piaciuta molto questa Molto particolare Molto diversa dal solito Con queste cose da schivare Molto parkour alla fine Super animata Poi molto veloce, hai capito? Sì, super Pam, pam, pam Capito? Promosissima Grazie Io la vorrei rifare, guarda Non si sa bene perché Il miracolo! Il miracolo! Per la prima volta nella storia Stanno entrando delle persone Oh, ma ci credi chi In una nostra gara? Cioè, chi l'ha fatto? Io non li ho invitati Siamo arrivati Non ho idea Però siamo in tanti E finalmente No, ma ci credete Che ogni volta Noi iniziamo una gara Aspettiamo una cosa Come dieci minuti Che entrino player Non entra mai nessuno Giochiamo dal PC Quindi vi spieghiamo il problema Dal PC a quanto pare Non ci sta più giocando nessuno A GTA Gioca con tutti Dalla Playstation e dall'Xbox Ma io sono felicissima Che siamo in tantissimi È una cosa bellissima Ma che cosa bella È una cosa bellissima Secondo me sai che cos'è Sì Hanno capito il potere di Ferenichi Che sceglie sempre gare fighissime E quindi sono tutti Oh mio Dio Andiamo a fare questa gara Di sicuro è una mappa bellissima Perché io altrimenti non me lo spiego Starta Starta Guarda quanti siamo Stiamo tantissimi che bello Mi sto gasando tantissimo Perché siamo sempre stati soli Sembriamo disperati No siamo disperati Perché i consulini Ci hanno chiesto più di una volta Ma giocatele con altri player Già Noi aspettiamo Beh è più divertente comunque No vi giuro Aspettiamo una vita E non entra mai nessuno Vediamo solo inviti rifiutati Ma si sta avviando Ok Invece guarda quanti siamo Nome di Ferenichi Sta spopolando su GTA La cercatrice di gare perfette Voglio l'hashtag Ferenichi Cercatrici di gare perfette Non fatelo Consulini Non fatelo Non scendete a questi livelli No ma va benissimo No fatelo Fatelo Fidatevi di me Fidatevi Ma che fidatevi di me Perché cosa Almeno nei primi tre Ok Sì Almeno nei primi tre Ne dubito Perché con le collisioni Sarà complicato Anche io ne dubito Sarà complicato Era giusto per dire qualcosa Certo Almeno ci convinciamo Di potercela fare Andiamo Già sono partito lentissimo Ok Ciao Con le collisioni È davvero complicato Non mi spingere Però è più divertente Sì Non mi sta funzionando bene il mouse Sono in difficoltà No sono già caduta È difficile fare le curve Schivando le persone È difficile Allora Sono primo Sono primo Ma davvero Sì Ma davvero Sono cascati tutti Perché probabilmente Gli altri la stanno provando Per la prima volta È certo E invece noi la conosciamo Ragazzi però Non è giusto Avete le moto più veloci Eh hanno delle moto velocissime Io non so come sia possibile Probabilmente hanno quelle personalizzate Super veloci Super fighissime Non sono più primo Non sono più assolutamente primo Sesto Io ottava Settimo Settimo Oh ti vedo Sei davanti a me Ciao No mi hai superato pure tu A me hanno buttato proprio giù prima Ah devo frenare No mi sta buttando in mare un tipo Ma che disgraziato Mi ha dato questo spintone È stato bellissimo È stato bellissimo Ma che bellissimo Mi piacciono le risse con le moto Allora amico Lasciami in pace Super felice Ci hanno provato pure con me Ma dai ma la mia moto è lentissima Mi stanno superando tutti Devo prendere la scia Devo scrivere gli ostacoli Mamma come li scrivo a Steph Steph Hashtag Schivatore di ostacoli Muoviti A che punto sei? Quarto Ma vabbè Stai andando benissimo Ma insomma Stai andando bene Praticamente io non sbatto Loro sbattono Perché non conoscono la mappa Però poi mi superano Ogni volta che c'è un po' da correre Perché hanno le moto veloci Vabbè giustamente Anche noi siamo tonti Perché non ce la siamo personalizzata Veramente Io sono povero su GTA Online Eh pure io sono povero Sinceramente Però dai Andata andata È divertente comunque giocarle in tanti Sono secondo Sono secondo Dai devi arrivare primo Ma Che primo Devi arrivare primo per la gioia dei consolini Ok lui ha sbattuto Lui ha sbattuto Dai Lo faccio per i consolini Mamma mia Concentratissimo Bravissimo Steph Bravissimo Steph Ho superato un tipo L'ho visto proprio davanti a me superandolo Ok È stato emozionantissimo Arrivo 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 Ma che emozionantissimo Eh sì Mi sta emozionando Non fa sentirti parlare Vabbè sono quinta Oh mio Dio Sto salendo Sto salendo Vai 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 Recupera tutti Tanto ad esempio ci sono un bel po' di parti Dove loro cadono e si fermano No mi hanno superato Vieni qua disgruziotto Domino tu scio No vanno troppo più veloci Però non è possibile Vabbè divertente uguale Fregatene Fregatene Cerchiamo di fare il nostro meglio Vai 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 E cadi E cadi che questa parte è difficile E cadi che questa parte è difficile Ma manco per sbaglio Tu come sei in posizione? Quinta Quinta? Sto tenendo la quinta Sì Ok Ok È finita è finita Secondo Secondo Dai benissimo però Benissimo Mi dispiace non avercela fatta Ma sono arrivato a seconda Va benissimo Va benissimo sì Io faccio schifo nelle gare Però mi diverto lo stesso Che cos'è questa seconda mappa? Allora ti dico solo che si chiama Can you finish? Cioè riuscirai a finirla Perché è un labirinto Ok Cioè non è una strada dritta in cui andare Tu devi trovare la strada giusta E come vedi sei subito di fronte a un bivio E perché la stiamo giocando? Perché secondo me è super divertente Riuscire a finirla Andiamo insieme Sì Qua Mi sembra una strada giusta Ah vai che se lo ti spingo Sì qua c'è il turbo Secondo me è giusto E qua c'è il checkpoint Sta andando bene però eh Bravo Hai un buon senso dell'orientamento Aiuto Aia Aia E adesso? Destra Destra Tutta la vita destra Sì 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 Dopodiché qua E dopodiché qui Io vado di qua E speriamo di ritrovarci Primo o poi Nei meandri di questo labirinto Ci siamo separati E sto caduta Brava Complicato Al presentimento Che col tuo senso di orientamento Questa mappa Non la finirai mai Eh no Forse mi rimango qua Cinque ore Come al presentimento Di avere appena sbagliato strada E di essere totalmente Senza più idee Ciao Ecco sì Arrivando da due direzioni Totalmente opposte Io non ci credo Allora Ci siamo ritrovati però Allora Seguimi Destra cara Ok Ti devo fare da GPS No aspetta aspetta Sto facendo un giro della morte Ecco Poi dà la colpa a me Che sbaglio direzione No torna torna No Allora No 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 Non è giusta Vai dall'altra C'ero già Mi sembra Allora vado qua La soluzione migliore Sì Ok Aspetta Ma che cavolo c'è qui in terra Che mi ha distrutto Stai attento a sto cosa Ok Ok Vai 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 Destra Ventoline Le voglio schivare tutte Vai che esplodo No ma io le ho già fatte Ste ventoline Aia Io vado da solo Ti abbandono Continuo questa esperienza Di questo bellissimo labirinto È una bella esperienza Da solo Allora tu dimmi Quando me hai fatto una gara così Di solito le fai per arrivare primo Il più veloce Dimmi quando me hai fatto una gara Eh Guarda Ne avrei fatto per il piede a meno Ma apprezza l'originalità Ok Sì La mia originalità che non smentisce mai Eh già Allora adesso dove sei Sappi che con le ventole sta peggiorando E sta diventando davvero divertente Almeno quello è diventato davvero una figata pazzesca Schivare le ventole Ah quello sì Anch'io ne sto trovando un sacco Oh no Dannazione Buono Non so se mai c'è Guarda Ci sono i birilli Oh vai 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 Oh mamma mia è bellissimo Alla fine Allora Io mi sono persa Ma Cioè ma Ho fatto un punto No dai Almeno un po' li ho buttati giù Rialziamoci I consolini ci stanno osservando Schiva una ventola Schiva anche l'altra Con un magistratura Eleganza e grandi doti Non esiste come parola Le ho schivate tutte Vola nel cielo Punta i birilli Psh psh Due Devo buttarli giù tutti È impossibile Solo quando sono messi Facciamo tre Cioè due senza tre Strana questa gara Molto particolare Molto molto strana Però dai Feli Niki mappe brutte No non ci provare Fantastica Non ci provare Come ultima gara Ne ho scelto una Che è abbastanza breve Perché se non ricordo male Proprio piccolina Ed è strana Ok Se mi piace Se non mi piace Ok comunque La seconda è stata Diciamo Una specie di tortura divertente La definire così Non so se una tortura Possa essere divertente Nel mondo Però comprendo La prima divertente La seconda Una tortura divertente Allora preparati perché inizia Con una rampa Proprio Ok Sì ma Capito Giro della morte Oh mamma mia Capito quello che ti dicevo Io non riesco niente a mettermi bene con l'inquadratura Manco io Sono tutta storta Oh mamma mia Devo restare dritto Finiremo malissimo vero? Non lo so Vediamo Dove stiamo andando? Ti prego Ti prego Non esplodere Non esplodere Non esplodere Tutta a posto tu? Sì Bravissima Sì E penso che la parte divertente della gara sia solo questa È finita? Sì esatto Perché poi da qui in poi mi sa che è una gara abbastanza normale Boost Boost E poi devo prendere il centro Vai Ce la posso fare Ok Meno male che ci sono le cose che ti fanno frenare automatico Eh sì è pieno perché altrimenti voleresti Ok ci sto Volare Ci sto arrivando Non facciamo altri giri che se ne esplodiamo Ok sto arrivando alla fine pure io È stranissima Oh mamma mia Tutti questi turbo Eccola Olè Guardatela Eccomi Guardatela Voglio esplodere Stai fermo Stai fermo È dritta Perfetta così vai Mi atterri addosso? Quasi Quasi Bellina Era molto breve mi ricordavo infatti questo particolare L'unica cosa che ho trovato dai realmente carina È originale È la rompa iniziale È la rompa iniziale perché devi fare anche il giro della morte Quindi ti si incasina un po' la Infilta tutto Esatto l'ho trovata carina Però il resto è una gara semplice però carina da fare Mettiamola Dai mi sono divertito sei stata brava a scegliere le mappe Speriamo che volete vedere altri video di GTA con le gare Stiamo preparando dei video su GTA Dove saremo nel mondo di gioco normale Dato che ce li avete chiesti davvero in tantissimi Quindi stiamo lavorando su quel format Probabilmente uscirà due o tre giorni dopo questo video Però non siamo ancora sicuri Perché ancora non abbiamo registrato Però insomma sta per arrivare Quindi GTA diciamo che avrà queste mappe Più quel nuovo format che stiamo pensando E speriamo che vi potranno piacere Nel mondo normale Nel mondo normale Esatto Gioco online dove faremo diverse cose E speriamo che vi piacerà Bene che se vi riesci così se ci lasciateci un like E sempre una volta che avete visto il nostro video Potete considerarli da iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima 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 Ciao e alla prossima